Volata Non dire le parolacce, è cattivo Una volata al 2, guardiamo Borgosatollo, Alessandro, Alessandro Pinzoni Ancora un arrivo, guardiamo Borgosatollo, Marco Elena Pancari, Elena Pancari Ti l'ho da millennium Questa è triolesca, placida mi sembra No, non è Due amici, felici e contenti, bravissimi, un plato Posso passare? Volata al 2, vince lentamente il numero 162 Il terzo il 3, 7 Il Leonessa, Leonessa 99 Altra volata Altra volata Il 437 Millennium Altra volata Bravissima La soppertura Sessione Non riesce a capire Se mi dico manca il corassetto Mi dico Con l'anima E dopo manca il flume Compagno di squadra Ha vinto il compagno di squadra Il suo preparatore Se diciamo Mura A Montiruno Noi vengono la gara A Montanbiter Proprio Mura Mai giù dal podio Ecco Finita la gara Adesso andiamo giù Per le premiazioni Qui a Bagolino Poker Tour Un ringraziamento Anche al mio poverino Che oggi c'era Finita Anche al mio poverino